Se la vita fosse Cala della Disa, se la vita fosse la cala, l'insenatura che ho scoperto lungo la costa frastagnata dell'antica Sicilia, la chiamerei casa. Mi sdraierei su coperte tessute con frammenti bianchi di coralli e conchiglie, su rocce con rose dal mare, che mormorano tra i loro fori con la voce di granchi, ricci, cozze. Ascolterei, coi capelli liberi nel vento, aridi come lo scirocco che trasporta un'alchimia di fragranze, mandorle, cenere, fichi, felci, finocchio selvatico, come in un'armonia di campane tubolari. Nuoterei nelle sue acque materne, sfere di cristallo dove vedrei la mia vita, il mio passato dispiegarsi come una pergamena cinese, indecifrabile. I suoni del mare, le onde che attraccano alle pareti delle grotte, mi terrebbero sveglia. Il blu che incontra il blu, lo smeraldo, le tinte più tenui, mi direbbero che è ora di vedere il mondo a colori. Mentre assaporo il sale sulle labbra e le braccia, la sete e la fame crescono insieme al desiderio di afferrare l'oceano, di attraversare l'orizzonte. Allora mi metterei a scavare, poi a bere da una sorgente sulla collina, lì sopra, in alto, nutrendomi delle drupe e delle more nascoste tra i rovi. Il mio corpo, esausto ma felice, si metterebbe a riposare nel caravanserraglio creato tra le nuvole, mentre le rondini col loro planare, i gabbiani nel loro volteggiare, mi invitano, desiderosi di insegnarmi come tuffarmi nel profondo, come interpretare le correnti, come cavalcare le onde, come adattarmi alle maree, al mare.